Il mio grande amore, 1982. Eccolo, è lui, sta arrivando. Il mio cuore batte, batte forte, come stesse cantando. Le gambe e chi le controlla. Ho visto lui tra tanta folla. L'ho visto e me ne sono innamorata. Dal suo fascino, sono rimasta incantata. Sei tu quello che amo. Quello che ho sempre desiderato incontrare. Il mio uomo. La mia metà. Che vorrei sempre vegliare. Ma so che ciò è impossibile. Ci sono tante altre. Non sono infallibile. Sono consapevole solo di una cosa. Che sei stato il primo a farmi perdere la testa. E a farmi sorridere come una rosa che quando sta per sbocciare, Sembra che aspetti un corteggiatore. Così come io aspetto Che venga a consolarmi Il mio grande amore.